Apparecchiamento power ora Una gna gna power Una mica power by the way Voglio fare una festa mega power C'è il suo flex power, ciao Power, powers Sto amorendo di fame Power, anch'io Carica power Ma stasera sei power? No, sto scarico Che disagio, power Presa bene power tu sei Moderato power Rivalitazione power Ma sta delusa? Una delusione power Lei qua, al marido, come è l'azione lui? Power Ma che famiglia è? Power Power Siamo venuti su porrena oggi a casa Siamo che? Siamo venuti su porrena oggi a casa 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 Un video power Raga